Eccoci e bentornati sul mio canale! Riprendiamo con Batman Arkham Knight Chissà che cosa ci aspetterà qui sotto, è arrivato lo spaventapasseri E sarà veramente dura ragazzi, sarà veramente dura Più che altro Robin che fine avrà fatto? Celle di quarantena, eccoci qua Mo so cacchi, oh cavolo la chi è? Joker Oh, la fine di un altro ragazzo meraviglia per mano di un super criminale Se può consolarti, non sarebbe mai stato all'altezza del mio incredibile lavoro su Jason Lo spaventapasseri lo imbottirà di gas allucinogeno e poi gli taglierà la gomma Oh che spreco! Ah bene, restiamo solo io e te ragazzone Il vero dinamico duo Su, su, asciugati gli occhi Insomma, quando imparerai? Ogni volta che qualcuno si mette tra noi o muore o resta invalido o lo riprogrammano per ucciderti Impara la lezione vecchio mio Anche se non la pensiamo lo stesso modo, io e te siamo fatti l'uno per l'altro Non c'è la miseria, si è proprio, si è proprio fantastico Cerchi qualcuno Dovresti sapere che non ci sono posti sicuri Il commissario era così ansioso di tradirti prima, quando era in gioco la vita di sua figlia E ora, ho il tuo Robin, l'uccellino in gabbia Affascinante come le tue paure ti abbiano fatto imprigionare proprio il tuo alleato più stretto Ora, quelle stesse paure ti obbligheranno a fare come ti dico C'è un magazzino laggiù a Kingston Vacci, da solo Preparati a togliere la maschera O i tuoi amici moriranno Attacco congelante, rendi nemici inermi, temporaneamente solidifiche, condotti di gas ad alta temperatura Con questo penso che abbiamo finito gli accessori, ragazzi, eh Quindi dobbiamo andare diretti a questo magazzino Ah, ecco, gioco Rinuncia al cappuccio, eh, batti Bravissimo Salva i tuoi amici e io mi farò un altro tiro di tossina Aspetta, e se faccia di iuta tu uccide dopo che si è divertito? Ah, ho cambiato idea Possiamo restare Prendersi cura degli amici è sopravvalutato Soprattutto per i tuoi Li lasci soli per cinque minuti e si fanno rapire da qualcuno Ah, ciao, comunque è tremendo il giochero, è tremendo Rieccolo Hai chiuso, dimmi in cella Non era al sicuro Perché? Ora lo è Morirebbe perché? Bruce, come tutti noi Ma tu l'hai lasciato senza difese Senza dargli neanche una scelta Mi spiace, Bruce Ma devi andare a salvarlo A ogni costo È il momento di decidere, Batman Consegnarsi a Crane e farci ammazzare entrambi Oppure portare in azione in questa città un nuovo dinamico duo Seleziona missioni Allora, andiamo Siamo, eccola qua Ti arrendi allo spaventapasseri per salvare Robin e Gordon Andiamo e selezioniamo Alfred, mi consegnerò allo spaventapasseri È l'unico modo che ho per salvare Robin e Jim Ci rifletta attentamente, Sir Potrebbe trattarsi di una decisione senza ritorno Eppure tu c'hai ragione Ma non è che abbiamo tante Tante possibilità Andiamo, va Porco cane, ragazzi Che casino Questa sarà veramente la resa dei conti con lo spaventapasseri, secondo me E vedrà finalmente la nostra faccia Che secondo me manderà su tutte le trasmissioni di Gotham C'è molto movimento intorno alla signora di Gotham Lo spaventapasseri vuole che stiamo avanti Via, via, via C'è stata una bomba Al momento ci fa sarta in aria Raggiungiamo sto magazzino da soli, ragazzi Mamma bella Penso che dobbiamo andare a piedi Eccolo qua il magazzino a Kingston Ragazzi, nulla vedo bene Nulla vedo bene Sei impazzito? Se ti arrendi siamo finiti Tutti e due Indietro non si torna Perché arrendersi? C'è così tanto da divertirsi là fuori Pensaci bene Tutte quelle teste da spaccare Quelle ossa da... Le tue paure ti hanno sopraffatto, vedo Com'è appropriato che sia io a vincere E la vita di Batman finisca qui Non per quello che ho fatto alla tua preziosa città Ma perché tu hai il terrore di quello che farò ai tuoi amici E alla tua famiglia Loro sono la tua debolezza Nascosta appena sotto la pelle So che hai il terrore di ciò che accadrà Quando ti strapperò la maschera dal viso Che cosa scopriremo? La tua vera identità O la prova che senza la tua maschera Tu non sei nulla Impotente Debole Atterrito Lascia l'equipaggiamento sul tavolo E lo scopriremo Porco cane ragazzi Cedi la cintura ai gadget Proprio così eh Vediamo che succede E mo' A posare Ora il camion Il camion Che camion? Cosa è il camion? Oh cacchio E mo' Ove voglio? Signorino Bruce mi sente? Rilevo qualcuno che sta seguendo i suoi movimenti per la città Sapevo l'avrebbe fatto E mo' Debo di aver perso qualche dettaglio sir Di chi sta parlando? Il dado è tratto Batman D'ora in poi voglio la tua completa attenzione L'incubo sta per finire Il tuo fallimento sta per compiersi Lo vedo E ben presto anche il mondo intero se ne accorgerà I tuoi occhi ti tradiscono Hai paura Porco cane Che botto Che cacchio è? Santissimo il cielo Che cacchio è stato? Mamma mia bella Che cacchio? Dove dobbiamo andare Mamma mia Che pezza Che avemo piato Non possiamo fare niente Lo vedete qua Proprio una pezza epica Una pezza epica Qua che è? Una porta? Chiuso E' chiuso raga Porta chiusa a chiave Scendi Qua non vedo niente Non abbiamo manco più i gadget Non abbiamo più una mazza Percaccia La miseria Che trampa Sto a ripensare Alla trampa che abbiamo piato con la macchina Allora Allora Sto a cercare di capire Da che parte possiamo passare Questa abbiamo detto Che è chiusa a chiave E qua Non si può passare Poi Crime Alley Qua non possiamo far nulla Qua niente Dove cacchio se passiamo qua? Cioè siamo persi? Siamo tornati a fin... Apri porta Fermi Pure questa Che cacchio Tutte Chiusa a chiave Voglio sapere dove Dovemo passare A sto punto Qua Non si passa Da nessuna parte Sta a vedere se eventualmente C'è sta Un appiglio Da qualche parte No Aspetta Non mi risali Qua c'è sta un appiglio Scendi Qua c'è sta sta cosa di legno Che non ci serve una mazza Questa porta non si può sfondare No Porta chiusa Porta chiusa Qua sta altro coso Sti cosi non si possono spaccà Lo cacchio Siamo diretti Ma l'abbiamo rotto Mannaggia Ci siamo persi Non si può passare più Da nessuna parte Ho sbagliato strada Bella domanda Possibile non dovevo passare qua Non dovevo scavalcare Però il botto L'abbiamo fatto là Quindi pensavo Dovissimo andare avanti Come vedete qua Però non vedo Non vedo appiglia Anche perché non possiamo Manca arrampicarci Non ci abbiamo Niente di niente Qua sul cornicione Non ci posso andare Qua neanche Persi così ci siamo Persi così Possibile Batman Che ci siamo persi così Che strano Non ci abbiamo praticamente nulla poi Ah porgi i tuoi rispetti Ma chi? Ah una signora Chi l'aveva vista? Il fatto è stato in arbuglio Oh che coppia felice Peccato per il ragazzino però Il povero piccolo Bruce Non si è mai ripreso Non è vero? Beh è inutile piangere Sul sangue versato È ora di andare avanti ragazzo Forza Liberati del peso Raggiungi i tuoi genitori Ci pensa lo zio Joker Adesso Oh cacchio Arrivano Io penso che sta a cominciare La tossina Sempre a far più effetto Regà Non è divertente Combattere per non impazzire Io ci ho rinunciato da Porco cane quanti so Immagina quanto ci divertiremo Quando comanderò io Porca veramente Oh la testa De Joker Col corpo di Batman Porco cane Cazzo Eh Tranquillo Che c'è in San Botto Porco cane Troppo dei cattivi Ma qua aumentano però A oltranza Ma diminuiscono regà Oh aumenta Non riesco a capire Sta cosa Forza Continuano A aumentare A un trance No perché Se continuiamo così Fra un po' Mi devo Cambiare mano Perché Non me la sento più Forza Ma quanti cacchio so Se ci pensi Sto davvero Ballando Sulla tomba Dei tuoi genitori Ci avattando Sulla loro memoria Mamma Bella Porco cane Se papà Potessero vederti Bruce Sarebbero così Turbati Cioè Guarda come sei Gonciato Regà Terminite Fate qualcosa So troppi So Vederti resistere In buon modo È davvero Patetico Uno potrebbe Anche farsi Di te Dai Batman Lo vuoi E lo sai Vai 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 Tant'è tutta una Vinzione Una tossina Finalmente Sei impazzito Hai perso La testa E la mia Non puoi Negarlo Hai la mente Di un vero Assassino E quella mente È la mia È finita Bruce Hai passato La linea rossa Di sangue E ora Lo spaventa Passi Mi libererà Non meistesta Solic mudar ways Di un vero Qui Qui Bi Di un vero Di nuovo Di uncontroll Scene Helper Esa Tus examen Di un vero Di un vero Grazie a tutti. Grazie a tutti.